La vita è il dovere Il dovere che portiamo per realizzarlo in casa Quando si guarda già sono le sei Quando per guardare già è venerdì Quando si guarda già è Natale Quando si guarda già è passato l'anno Quando si guarda perdemmo l'amore della nostra vita Quando si guarda passarono cinquant'anni Ora è troppo tardi per riprovare Se mi fosse dato un giorno Un'altra opportunità Nemmeno lo guardavo l'orologio Sarei sempre andato avanti E avrei buttato sul cammino La buccia dorata E inutile Delle ore Avrei tenuto stretto L'amore che mi sarebbe stato di fronte E avrei detto Che lo amo E c'è ancora Non evitare di fare qualcosa che ti piace Solo per mancanza di tempo Non evitare Di avere persone al tuo lato Per pura paura Di essere felice L'unica mancanza Che sentirai Sarà di questo tempo Che Infelicemente Non tornerà Mai più Già